Prima che tu salga in quella macchina, c'è una cosa che devi sapere. Non ho mai smesso di amarti, Jack. Non penso davvero che potrei. E mi raccomando, ricorda di non lasciare il piede sulla frizione e non grattare con le marzie. Sei un enigma, Cooper. Facciamolo! Oh, sì! Allinearsi! Ok, oltre l'Air Carby Bridge, fino alla curva dell'Uomo Morto. Il primo che torna qui vince. Di solito do io il via. Non oggi, ragazza. Sono nata per questo momento. Alla prossima! Grazie.